Thank you.
Dalla lettera ai Romani di San Paolo Apostolo. Vi esorto, fratelli, per la misericordia di Dio, ad offrire i vostri corpi come sacrificio vivente, santo e gradito a Dio. È questo il vostro culto spirituale. Non conformatevi alla mentalità di questo secolo, ma trasformatevi rinnovando la vostra mente, per poter discernere la volontà di Dio, ciò che è buono, a Lui gradito e perfetto.
Ringraziamo Cristo per averci dato in San Francesco un riflesso vivo del suo amore ardente e universale e preghiamolo. Rendici operatori di pace e di bene, Signore. Nel poverello di Assisi hai fatto rivivere il tuo Vangelo. Rendiamoci sempre alla fonte perenne della tua verità. Hai dato al tuo servo un cuore semplice, umile e libero. Donaci la vera libertà di spirito nell'umiltà e nella semplicità dei santi. San Francesco ti lodava per le tue creature. Fa che ogni cosa vediamo il braccio della tua bellezza divina. Hai concesso al tuo santo la perfetta letizia nelle tribolazioni. Addolcisci le nostre sofferenze nella speranza del sommo bene. All'intercessione di San Francesco affidiamo la nostra preghiera per la pace in quest'ora così travagliata della nostra storia. Lui ha saputo dialogare con tutte le creature, compresi i lupi, con tutti gli esseri umani, ricchi, poveri, malati messi al bando, con i suoi confratelli, anche nell'ostilità, col sultano e col papa. Ci ottenga il desiderio inarrestabile di essere donne e uomini di dialogo. Preghiamo. Rendici operatori di pace e di bene, Signore. Ti rendo lode, Padre, perché hai rivelato queste cose ai piccoli, dice Gesù. È bello e semplice pensare che nel pronunciare queste parole Gesù abbia avuto presente anche il tuo cammino, Francesca, che oggi festeggi il tuo onomastico in una lode al Padre, a cui partecipiamo tutte noi sorelle, ma anche tutti coloro che conosci, incontri, ami. Gli stanchi e gli oppressi a cui tu doni il tuo essere lieta e che dal tuo farti prossima trovano nell'amicizia ristoro. Ti preghiamo, Signore Gesù, perché Francesca possa sempre più, insieme a te, rivelare il volto del Padre tuo e Padre nostro. Accresci in lei il coraggio umile di chi si mette in ascolto della vita e ne canta e ne scrive la poesia delle piccole cose. Preghiamo. Rendici operatori di pace e di bene, Signore. Ci rivolgiamo al Padre con le parole che Gesù ci ha consegnato. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, o Dio, che in San Francesco d'Assisi, povero e umile, hai offerto alla tua Chiesa una viva immagine del Cristo, concedi a noi di seguire il tuo Figlio nella via del Vangelo e di unirci a te in carità e letizia. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Dio dei nostri padri, grande e misericordioso, Signore della vita e della pace, Padre di tutti. Tu hai progetti di pace e non di afflizione. Condanni le guerre e abbatti l'orgoglio dei violenti. Tu hai inviato il tuo Figlio Gesù ad annunziare la pace ai vicini e ai lontani.
Armire gli uomini di ogni razza e di ogni stirpe in una sola famiglia. Ascolta il grido unanime dei tuoi figli, supplica accorata di tutta l'umanità. Mai più la guerra, spirale di lutti e di violenza, minaccia per le tue creature, in cielo, in terra e in mare. In comunione con Maria, la madre di Gesù, ancora ti supplichiamo. Ai cuori dei sconfitti e ai soffi dei cuori. Ferma la logica della ritorsione e della vendetta. Suggerisci con il tuo spirito soluzioni nuove, gesti generosi e onorevoli, spazi di dialogo e di paziente attesa, più fecondi delle affrettate scadenze della guerra. Concedi al nostro tempo giorni di pace, mai più la guerra. Amen. Maria, regina della pace, prega per noi. Ti adoriamo, Cristo, e ti benediciamo, perché con la tua santa croce hai redento il mondo.